Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Questa puntata è dedicata ad un cantante che, pur avendo un carattere molto introverso, è riuscito a farsi valere nella canzone italiana e napoletana. Tony Astarita. Tony Astarita nasce a Napoli il 14 aprile del 1939. Durante la gioventù effettua vari lavori occasionali, finché debutta in giovane età vincendo il concorso canoro Porta Capuana in Festa, con il brano Sona chitarra di Bovio De Cordis, diretto dal maestro Felice Genta. Abbandona il lavoro, prende lezioni dal maestro Mino Campanino e in seguito partecipa a molti altri festival minori e a varie manifestazioni. Nel 1962 firma il suo primo contratto discografico con l'etichetta KO, per poi legarsi alla King nel 1965. Nel 1969 passa all'etichetta Ariston e nel 1973 alla West. Nel 1965 debutta al Festival di Napoli, dove vince il primo premio, secondo il Corriere di Napoli e TV Sorrisi e Canzoni, con la canzone Serenata all'acqua e mare, cantata con Aurelio Fierro, ed è in semifinale con A vita mia di Salvatore Palomba e Antonio Vian. Nel 1966 ottiene il terzo premio con Che chiagna fa di Vittorio Annona, Vincenzo Acampora e Luigi Donadio, cantata con Mario Trevi, e il settimo con Lacrime d'autunno di Luigi Cioffi, Giovanni Marigliano ed Enrico Buonafede. Ritorna al festival nel 1967, ma non è finalista, con le canzoni Biancaneve e Notte Nostalgia. Si rifarà l'anno successivo. Nel 1968 vince per la seconda volta il primo premio con il brano Coro spezzato di Peppino Russo e Salvatore Mazzocco, cantato con Mirna Doris, ed ottiene il 10° posto con E carezze do munno di Vittorio Annona, Gianni Aterrano e Marchese. Nel 1969 ottiene il secondo premio con Nu peccatore di Vittorio Annona, Emilio Campassi e Capuano, cantata con Nino Fiore, ed il 10° con Cient Not di Salvatore Palomba e Gianni Aterrano. Nel 1970 ottiene ben 2 terzi posti ex aequo, con le canzoni A Madonna del Rose di Gaetano Di Maio, Perugini e Vincenzo Acampora e con Distrattamente di Salvatore Palomba e Gianni Aterrano. Oltre al Festival di Napoli, partecipa a un disco per l'estate negli anni 1966 con La Cotta, nel 1968 con Chiudi la tua finestra, nel 1969 con Arrivederci mare, nel 1970 con Ho nostalgia di te, nel 1971 con Strana malinconia, nel 1972 con Non mi aspettare questa sera, tutte canzoni del binomio Salvatore Palomba e Gianni Aterrano. Vi partecipa l'ultima volta nel 1974 con Stanotte in braccio a te di Vittorio Annona, Mario Campostella ed Enzo Di Domenico. Prende parte a Canzonissima negli anni 1969 e 1972. Nel 1970 partecipa al Festival di Lugano, dove vince il primo premio con Tango del mare di Nisa e Rendi, con arrangiamenti di Gianni Aterrano. Nel corso degli anni partecipa a vari programmi televisivi, come Napoli ieri e oggi, Concerto per Napoli e Napoli prima e dopo. Effettua varie tournée in Europa, Canada ed Australia. Nel 1973 partecipa alla Piedigrotta alle Nuove Canzoni di Napoli, dove interpreta O barre l'università di Annona Di Domenico. A causa di problemi di salute riduce le sue esibizioni. Tony Astarita muore a Napoli per un male incurabile il 15 aprile del 1998. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Per saperne di più, vi invito a visitare la pagina ufficiale di Facebook e a seguire i post del fratello Giuseppe Astarita.
Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Statevi buoni! Come Giulia stava a capellone, sparata per ora l'argento e l'estate, te colora canzone de suon, una vocella smaniosa canta, come Giulia stava a capellone. Serenata all'acque mare, serenata a Napoli, o mare una chitarra, e non son che cuore e barche son che vede, serenata all'acque mare, serenata a nessuno che mi risponde, serenata a me. Già se stagno colore da luna e a vocella per nesce canta, coppe e corda carezze nessuno, perché barca tornata soggia s'è scagnato colore da luna. O mare una chitarra e non son che cuore e barche son che tete, musica dolce. Serenata all'acque mare, serenata a nessuno che mi risponde, serenata a